si vuole ammazzare e stare lì a guardarla, come se si vedesse rappresentare una scena di commedia. Però, come dice il proverbio, noi abbiamo le voci e voi altri avete le noci. Il suo nome è Lucrezia. Sì, signore. Crezzina, per obbedirla. È molto tempo che ella fa questa professione? Oh, scusi, non può essere molto tempo. Ma poco presto ella può vedere dalla mia età. Chi ha preso il gusto del teatro una volta non sa staccarsene più finché vive. E io, se a fine dei conti resterò senza niente, pazienza! Non potrò terminare che come avrò principiato. Signora? Che cosa vuoi? Due signori desiderano riverirla. Chi sono? Il signor Don Roberto e il signor Don Gismondo. Vengo subito! Oh! Ma in questa camera non c'è uno specchio! Argentina, come ti pare che io stia? Voi avete una buonissima cera! Non dico questo, è il capo! Mi pare di averlo male assentato! E là, perché ridi? Rido di quell'ignorante che ha fatto questa bella composizione. Che ne sai tu del genere femminile? Ma io dico che... Via, via, non voglio sentire altro! Dico che chi ha fatto questa bella composizione... L'ho fatta io! Argentina. Signora? Tiene un gran caldo la tua padrona. Effetti della vedovanza. Patisce stare senza marito? Non mi fate dire. Raccontatemi qualche cosa. Se potessi. Argentina! Verrà da voi, signora, vi racconterò ogni cosa. Tutto il giorno pazzie. Quella del giorno non conta niente, bisogna vedere quella della notte. Deve smaniare. Come una bestia. Osservino quest'altra camera. Quella per dormire e questa per ricevere. Serva umilissima della signora baronessa! Contessa! A voi mi inchino! Bisogna piegarlo bene, a ciò non si guasti questa sorta di roba. Bisogna custodirla con attenzione. Mirandolina, tenete! Vuole che lo faccia mettere nella sua camera? No, mettetelo nella vostra. Perché nella mia? Perché ve lo dono. Oh, signor Marchese, perdoni. Tant'è, ve lo dono. Oh, ma io non voglio. Non mi fate andare in collera. Lasci fare a me. Dice. Signore Leonora, che glielo farò, che le andrà dipinto. Ha preso il vestito e se l'è portato via. Indovinate.